Hi everyone, today we'll translate Read All About It by Emily Sunday. Oggi traduciamo Read All About It di Emily Sunday. Read All About It vuol dire leggete tutto quello che c'è da leggere a riguardo a una notizia. E veniva utilizzato da persone, in passato ragazzini spesso, nelle strade in Inghilterra e in America che vendevano i giornali per strada e dicevano Read All About It, Read All About It, Latest News. L'ultima notizia, leggetele tutte qui appunto nel giornale che vendevano, nel quotidiano. Quindi in questo caso il titolo, nonostante poi nella canzone verrà usata questa frase un po' forse diversamente, però ogni persona inglese o americana che vede Read All About It, la cosa a cui pensa sono questi venditori di giornali negli anni anche 20 o 30 penso. Cominciamo comunque. You've got the words to change a nation. Tu hai le parole per poter cambiare una nazione, but you're biting your tongue, ma ti mordi la lingua, quindi non le dici. Questa è una canzone molto ispirazionale, inspirational, quindi che vuole ispirare la gente per cambiare un po' il mondo e poi vedremo appunto cosa dice. You've spent a lifetime stuck in silence. To spend vuol dire spendere, ma sia fisicamente i soldi, ma anche trascorrere il tempo, quindi usare il tempo, quindi to spend, you have spent. E qua è il present perfect e si vede molto bene il fatto che della differenza tra il present perfect e il simple past. Il present perfect sì è il passato. Tu hai trascorso una vita, you've spent a lifetime, quindi tutta la tua vita stuck, quindi bloccato in silence. Quindi hai usato tutta la tua vita e sei stato in silenzio, sei stata in silenzio. Se non ci fosse stato il present perfect, quindi fosse stato you've spent a lifetime stuck in silence, vorrebbe dire che questa cosa non è più così e che da questo momento sarà diversa. Invece qua dice you have spent a lifetime stuck in silence, quindi vuol dire che ancora nel passato era così, ma lo è anche nel presente. Per questo si chiama present perfect e per questo ha una connessione con il presente, quindi ancora la situazione non è cambiata. Quindi avrei saputo le parole ma ti sei morso lingo, quindi non le hai dette e sei stato in silenzio tutta la vita. Afraid you'll say something wrong. Con la paura di dire qualcosa di sbagliato. If no one ever hears it, how are we gonna learn your song? Se nessuno mai può ascoltare questa canzone, come potremmo impararla? Gonna è una contrazione, soprattutto americana, di how are we going to, quindi di going to, come wanna, want to, però nel gergo si dice I wanna go, voglio andare, parlando. Scrivendo qui è stato tradotto per fare capire che è gonna, going to, però non si può mai scrivere in realtà, è solo proprio parlato. Però quando non scrivete mai gonna in compiti in classi o lettere, perché veramente è scorretto. A meno che non scrivete poesie o canzoni, allora va bene. If no one ever hears it, how are we gonna learn your song? Se nessuno l'ascolta mai, la sente mai questa canzone, come possiamo impararla? So come on, come on, come on, come on, come on, quindi dai, dai, come on è una cosa che incita. Come on, you can do it, come on. Dai ce la puoi fare, come on, come on, dai, forza. You've got a heart as loud as lions. Hai un cuore così forte di volume, così come quello dei leoni. Quindi parla del ruggito del leone. So why let your voice be tamed? Quindi perché permetti, to let, vuol dire permettere. Why? Perché permetti che la tua voce venga domesticata, domata. To tame vuol dire domare. Infatti lion tamer sono i domatori di leoni. Vediamo. Baby, we're a little different. There's no need to be ashamed. Baby, quindi questo dice ancora questo eseggiativo. Baby, noi siamo un po' diversi, dice la cantante e con la persona con cui parla. Siamo un po' diversi. But there's no need. There is no need. Non c'è necessità, non c'è bisogno di sentirsi ashamed, di sentire vergogna per questo motivo. You've got the light to fight the shadows, so stop hiding it away. You've got to hide, tu possiedi la luce per combattere l'ombra, le ombre, l'ombra. So stop hiding it away. Quindi smettila di nasconderla. Questa luce to hide è nascondere. Come on, come on, appunto, quindi ancora vuole incitare. I wanna sing. I wanna shout. Ancora wanna, abbiamo visto. Want to, quindi I want to sing. Voglio cantare. Voglio urlare. To shout. I wanna scream till the words dry out. Voglio urlare fino a che le parole non si seccano. Quindi quando non ho più parole, diciamo. So put it in all of the papers. Quindi mettetelo in tutti i giornali. Questa cosa che io voglio scrivere, voglio cantare, voglio urlare. I'm not afraid. Mettetelo in tutti i giornali. Non ho paura. They can read all about it. Possono leggerne tutti di questo. Read all about it. Possono leggerne tutti. Poi c'è il ritornello, appunto. At night, we are waking up the neighbors. While we sing away the blues. Di notte. We are waking up. To wake up, sappiamo tutti, è svegliare. Quindi noi svegliamo i vicini, neighbors, while we sing away the blues. Mentre to sing away vuol dire... To sing away the blues vuol dire... Allontaniamo la tristezza cantando. The blues è sinonimo di tristezza in questo caso. E to sing away, away aggiunge al phrasal verb, In questo caso il fatto di far allontanare qualcosa, in che modo? Appunto col canto. Se mettessimo to kick away the blues, vorrebbe dire che noi allontiamo la tristezza calciando qualche cosa. If you drink away the blues, allora tu allontani la tristezza bevendo. If you eat away the blues, appunto allontani la tristezza mangiando. E ovviamente si può continuare all'infinito. Quindi questo è un phrasal verb, un'espressione che vuol dire allontanare la tristezza cantando. Making sure that we remember. E facendo in modo di ricordarci. Questo. Because we all matter too. Perché tutti. We all matter. Tutti possiamo cambiare le cose. To matter vuol dire avere un'importanza. Quindi abbiamo tutti un'importanza. If the truth has been forbidden, se la verità è stata proibita, to forbid è proibire. And has been forbidden, è stata proibita. Quindi è una forma passiva. È stata proibita, non ci riesce da chi. Ma è un present perfect, quindi è in passato e lo è ancora proibita. È stata proibita. Then we're breaking all the rules. Quindi se la verità è stata bandita, proibita, allora rompiamo tutte le regole. Allora stiamo rompendo tutte le regole. Perché? Perché stiamo cantando e vogliamo cantare la verità. Quindi come on, come on, dai, ce la possiamo fare. Let's get the TV and the radio to play our tune again. Facciamo in modo che la televisione e la radio to play our tune again, che trasmettano, che suonino la nostra canzone, our tune, la nostra canzone ancora. Infatti spesso questa espressione si può usare, se qualcuno arriva in ritardo, la persona che ha aspettato dice Era ora che arrivasse. È ora che a noi ci diano del airplay. Airplay è la... quando una canzone viene trasmessa in televisione o alla radio, è appunto il fatto che una canzone sia ascoltata alla radio. Quindi to have airplay vuol dire avere un tempo nel quale la propria canzone è stata trasmessa. Quindi è ora che anche la nostra canzone abbia tempo per essere ascoltata alla radio e in televisione e che la nostra canzone è quindi la nostra versione degli eventi. Our version of events. There's no need to be afraid. I will sing with you, my friend. Quindi non c'è bisogno di avere paura. Io canterò con te, mio amico o mia amica. So come on, come on. E poi c'è ancora il ritornello. E poi dice yeah, we're all wonderful, wonderful people. Sì, siamo tutte persone straordinarie. Appunto, to be wonderful è essere straordinaria, è essere una persona che riempie le altre persone di stupefacenti. Siamo persone ecco stupefacenti. Perché wonderful può anche voler dire stupefacente. So when did we all get so fearful? Quindi, when did we all get so fearful? Quindi è un simple pass, quindi un'azione che è successa nel passato in un momento preciso quando siamo diventati così paurosi. Fearful, pieni di paura. Now we're finally finding our voices. Ora, finalmente, stiamo trovando le nostre voci. Quindi, vedi, we are finally finding. Quindi, present continuous. Le stiamo trovando in questo momento. So take a chance. Quindi, prendete questo rischio. To take a chance e prendere un rischio. Quindi, come, help me sing this. Venite, aiutatemi a cantare questo. E poi ripete la stessa cosa. E ripete sempre il ritornello. Questa canzone molto, ispira molto a fare cose belle, penso, e a unirsi con questa cantante e a cantare cose belle o a dire cose, la verità, a far riuscire la verità, ecco. So, I hope this was helpful. We have learned a couple of very useful expressions. And, yeah, if you have any other requests, this is in response to a user that asked for this song. So, if you require any songs or, se volete che io traduca una canzone, scrivete un messaggio e anche mettete I like nel video se vi è piaciuto. E io tradurrò qualsiasi canzone o anche solo frase, quello che volete, ok? So, see you next time.